Continuiamo il disco tag, questa volta dedichiamo i dischi a delle cantanti campobassane, molisane, molto brave, amiche. Partiamo da Alessia D'Alessandro, a cui dedichiamo Gabriella Ferri, una grande cantautrice italiana che cantava gli stornelli romani e la musica popolare. Passando poi per Teresa Desio e Miriam Makeba, per Alessia che con la sua musica folk popolare penso che gli piacciono tutte e tre. Poi passiamo a Milena Gargiulo, a cui dedichiamo Lauren Anderson è un'altra, Donna Summer e infine la grandissima Etta James. Andiamo a Daria Tanno, qui dedichiamo gli Eurythmics, Annie Lennox, una delle più grandi voci rock della musica europea mondiale. Passiamo poi a Dalida, famosa per la sua relazione con Tenco, comunque una bravissima cantante anni 60, francese, ma era spesso in Italia. Poi Joni Mitchell, una delle più grandi cantanti rock, gli Eurythmics, ce ne abbiamo parlato. E passiamo a Ilaria Bucci, a cui dedichiamo Sade, bellissima, una voce fantastica, ci ha fatto sognare negli anni 80, Mina e Ornella Vanoni, che cantavano jazz meglio di qualche cantante straniera, e Ilaria è la nostra Mina, la Mina molisana. Etta James, per finire, grande cantante di cui non devo aggiungere altro. E queste sono le dediche. Aspetta, manca l'ultima dedica. Inquadra qua un attimo. Beh, l'ultima non è una cantante, Valeria Viola, gli dedico Sydney Rome, l'aerobica. Questo è un disco che ho trovato sulle bancarelle, no? A parte gli scherzi, a lei dedico questo disco qui, Novel Vague, che se non lo conosce è veramente molto bello, vengono riproposte canzoni degli Smiths e altri in una maniera molto originale e moderna. Chiudo col disco Tag.